Lo scorso anno in prima linea c'erano le amministrazioni pubbliche, ora sono le aziende private in particolare a dover cambiare mentalità e ad aprirsi alla rete e quella digitale per avere in cambio nuovi servizi con un notevole risparmio economico e di tempo. Il Festival dell'Innovazione Digitale sbarca per il secondo anno a Venezia e l'Arsenale e si propone come momento importante di confronto e di conoscenza dei nuovi strumenti tecnologici e digitali, delle innovazioni possibili, delle realtà ICT che operano Nord-Est, così come propone Vega, partner dell'evento alle piccole e medie imprese del territorio. L'azienda che usando piattaforme e strumenti legati al web, legati alla collaborazione, può abbattere costi, può recuperare produttività, può conquistare nuovi mercati, può mettere in relazione piccolissime imprese che in questo momento si muovono da sole ma non hanno le risorse materiali e non hanno le risorse culturali per poter conquistare produttività. Sì, Green Prefab è una piattaforma informatica basata su internet e su software che gli architetti utilizzano che è dedicata al mondo delle costruzioni per realizzare degli edifici prefabbricati di nuova concezione, sarebbe meglio dire degli edifici realizzati in fabbrica per ottenere delle prestazioni ecologiche di nuovo tipo. Chiamati a raccolta all'arsenale dunque per questo fine settimana enti pubblici e privati che vogliono utilizzare la carta dell'innovazione digitale per uscire dalla crisi e per essere concorrenziali. Uno spirito innovativo che non manca ai padroni di casa, Expo Venice, sia dal punto di vista logistico che di lavoro in rete, non solo internet. Con un calendario fieristico di 12 manifestazioni per quest'anno, tutte manifestazioni che si svolgono in luoghi vari della città, a secondo il tipo di manifestazione. Non è un calendario alluvionale che si forma a seconda delle idee che vengono, è tutto un calendario collegato ai grandi eventi di Venezia, collegato alle grandi tradizioni produttive di Venezia come possono essere il vetro piuttosto che la scarpa. Grazie.